Si parte dalle montagne della Valle d'Aosta e si cammina verso il Piemonte, che poi vai nelle langhe, c'è la bagna cauda, un buon vino, però per vedere il mare devi andare in Liguria. Allora poi costeggi tutta la riviera e torni verso la Lombardia. Cosa facciamo? Un aperitivo? Uè, no, dobbiamo fatturare, pilla. E allora dalla Lombardia sali su, vai su, verso le montagne del Trentino, dove si fa un buon formaggio, si parla anche un po' tedesco, vai verso il Friuli, il Friuli che un Veneto ha cantato, poi ti dal Friuli passi e vai in Veneto, vai in Veneto, che ci stanno Romeo e Giulietta, ti te passi a Verona, poi ti te ciappe a Gondo e vai a Venezia e scendi giù nella miglia Romagna. Nella riviera romagnola che ci stiamo preparando per l'estate, che facciamo tante feste e poi puoi fare anche un giro in Toscana. In Toscana tu vai a Ponte Vecchio e c'è un patrimonio artistico incredibile. Allora poi tu vai in Umbria che iniziano a parlare un po' con gli aguti, sa? E allora poi da Lombardia vai verso Pesaro, sei già nelle Marche, scendi giù, se vai verso Macerata inizia a cambiare l'accento e poi vai verso l'Abruzzo che ci stanno, ti faccio spascolare la pecula, ma che è sta caciara? Ma venite nella capitale, stai all'ombra del Colosseo, ti fai una maniata, ti mangi una carbonara, pure puoi venire in campagna, mangiamo la pizza, la pummarola, facciamo tante belle cose, poi vai in Basilicata che ci stanno i sassi di Matera, ci stanno tantissime belle cose, vai in Molisa, che tutti quanti dicano che al Moliso non esiste, invece è una bellissima regione, poi scendi giù in Puglia, che è una bellissima terra, vai, dalla parte nord arrivi fino all'Usalento dove ci sta l'u mare, l'u sole, l'u yentu e poi risali su e vai in Calabria, in Calabria che parlano veloci perché mangiano troppo piccante, e allora dalla Calabria prende l'u ponte, vai, vai, e arrivi in Sicilia che è un'isola veramente meravigliosa, posso dire che è l'isola più bella d'Italia, e no, pizzinos, anche la Sardegna, un'isola meravigliosa, e ci mettiamo anche a cantare, mi mia, ma cosa trovo da trovo mia, mi piace su di tu, è viva l'Italia!